Signore e signori buongiorno, oggi mi trovo nel più bellozio di Napoli, vedete che luce, che splendore, abbasso tutti i guari, anche la mia cerebricale, adesso passando di qui mi è venuto in mente di fare qualcosa che non fa Domingo, che Domingo vuole cantare dal baritono, invece dal basso vuole cantare da te, non è mai contento, allora voi deve fare un accenno di recondita armonia dalla Tosca di Cuccini, con chi vince un concorso molti ma molti anni fa, prego in Italia, va bene? Quindi, non ho pochi tracetti. Re con di tarmonia, di bellezze diverse, è prona floria, l'ardente amante mio, Palla con i fanti e lascia stare i santi, la terra il tata è ignota, cinta di chiove bionde, e tu azzurra l'occhio, tosca l'occhio nero, l'arte del suo mistero, le diverse e realtà insieme confonde, ma nel ritardo sei il mio solo pensiero, il mio solo pensiero sei tu, grazie, bravo!